Ehm, c'è un pump qua, ma non me lo prendo, sicuro. No. Non l'hai preso? Sì. No. Maddio. Sono lei e lei, eh? Porta subito? Quando... No, l'ho finito. Ah. Cioè, si è noccato da solo. Un po' il damage. Ho bisogno di un pump? Eh no. Stinga boost. Ok, ok. Vuoi pushar subito oppure... Ah, così va che nel tuo tetto c'erano dei mini. Eh, esatto. Vieni. Andato qua al volo e arrivo. Allaver. Ehm, te la lascio qua sul tetto. L private il tetto o li lascio qua sul tetto. Lo puoi fare cascare? C'è però Poi ho una shieldone per te Per te dico Io ne ho già uno Io ne ho già due Né uno non lo so Vabbè andiamo Qua dentro è pieno Nel caso Arrivo Non ti ancora passi Sì Mi uso un attimo la shieldone Sotto, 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 vai Vabbè A me è nato questo Sì Staci sua Chi è? Uno ha sparato? No, eh beh Ecco Vai 60 di vita Dove stava? Tipo qua Ecco il termine sto bastardo Sì Non ha senso Questa mia paghetta di merda C'è What? È diventato il game Degli spray Praticamente Sto in Garland Su destra Questa è una calma Questa è una calma con la skin A terra uno Che hai fatto? Clippatemela questa raga Cioè What the fuck? Che hai fatto? Non è Non è capire Non fa capire Non era uno scope Non era uno scope Cioè Hai fatto Però Aspettate che ti suggerisci No Aspettate che ti suggerisci Il muro Ho fatto un quick Ok Build a bed No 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 Lo ha incappelati Una terra Non è dentro la cappella Sì Da me Terra Ciao bello Da fa un giro al bar Sotto casa di tua madre Ciao Non è che ormai che mi sto aiutando Allora tu Ok Ecce Vi ecce Vi ecce Testa di cazzo Vincitato Eh no Allora adesso Team nuova Non li vedo Ok Non puoi non vederli Atterra uno No Ah no Quella nè Quella nè Hai la pump Eh Quella ce la sa Qua? Qua? Thriller Thriller What are you talking about brother? Oh my god Oh my god Cioè sono dietro di te Una sopra di te tipo Tiro Tiro Trappato? No Ho sceso Ho sceso Che palle quelli là Mi preoccupano quelli dietro Corati Marte se non sbaglio ce ne sono altri qua guarda il ping Aspetta Eh alla Qua Qua sotto proprio Non so Tra l'idea Sto guardando quelli di Dust Perché onestamente Tu d'esport Lì era pieno ti giuro Pi-pi-pi-pi-pieno Pi-pi-pieno Sì Trova di noi Dietro di noi Qua al nord Ok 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 My eye ground Qua Devo stilarlo No Sì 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 Oh yeah Ok Ok Questo lo ammette La palle Se mette uno steal Eh Per gli altri no Vero What are you talking about? Eccolo Sono dietro l'albero Oh il Toto Toto Omega Mask Pure a 255 Oh Si sta Ti stavo chiamando Seds Hai visto dove stanno anche gli altri no? Come mi fai confondere con Seds? No no Questo no Questo no Sto morto Bello Push Non mi metti la bounce Madonna L'ho distrutto uno Morti tre Let's go C'è un IV No Non ho rissato No Ho perso un'altra kill Serio? Cioè me l'hai preso te Boh Io ho fatto Un buon Non fa No no Vabbè Sì sì Non riusciamo a fare 30 bombe Quanto ne favo Sì Ma è l'ultimo Eh già Allerito Trolliamo Io ho fatto a trappola Queste aree per forza Oh guarda che non sembra male questo Oh build Ma si è buttato No no È fortissimo Morto Perdiamo Non abbiamo È aiutato Il nostro Oh cazzo Mi ha chiuso Ma lo volevo finire Oh cazzo È sotto eh Sotto di denti Ma sei serio Cos Dai Quando lo volevo finire Se no Stavo facendo un'opera Comunque è one Let's go baby Ti volevo lasciarla che io Ah che gente Maddonna ragazzi Già 7 e più 11 Abbiamo fatto anche Incompetamente a caso Cioè proprio trollando Proprio Ne stesse che il di prima Praticamente Stai ardando prima però What the fuck I'm back